Bella ragazzi e benvenuti in un nuovo video, sono Sparks Oggi andremo a fare qualcosa di particolare Insieme a Sparksino, quindi Sparks e Sparksino together, insieme Faremo qualcosa di mai visto nel mio canale Quindi faremo un video del tutto insieme, quindi giocheremo insieme una partita Useremo gli Stumble Coins, ne abbiamo tipo 8000 e passa Per maxarci anche l'account, quindi faremo degli spin E vediamo se Sparksino sarà più fortunato o meno fortunato di me Ma secondo me, già più fortuna Mi raccomando, superate almeno i 2500 like sotto questo video E ovviamente iscrizione, campanella inattiva Condividete questo video con tutti i vostri amici E che la fortuna sia con noi E... sigla! Ecco Sparksino! Sei pronto? Saluto a tutti là nella camera Ciao, guardala, guardala Ciao! Ok, siamo pronti? Allora, cosa faremo oggi? Dobbiamo prendere tutte le skin epiche, va bene? Sì? Ok, perfetto Clicca questo? Bravo! Adesso mettiamo a massimo Fa papà perché tu non ci riesci E premi su questo qua, bussantino, vai! Iniziamo subito il primo giro! Oh! Niente, niente, ancora niente Che cos'era? Dobbiamo trovare una leggendaria Dobbiamo trovare una leggendaria Una speciale La troviamo la speciale qua? Fincì di sì Uno scheletrino c'era Vediamo un po' Oddio! Uh! Per poco! Scamma, scamma Digliolo, scamma! Scam Chiavissima Ma non ci credo Pure il doppione Bye bye Perché ci ho messo anni per trovare quella Un bigfoot Vediamo il prossimo Lo scheletrino No, lo scheletrino l'abbiamo preso Un altro Oh! Pappo Natale! E ora? Sì Niente leone Niente leone Vediamo un po' Ancora c'è l'ultimo Ancora c'è l'ultimo Vai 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 abbiamo l'ultimo Un'altra leggendaria Ma vedi sto sparsino Tutto il doppione Quanti giri abbiamo fatto? 700 700 giri Oddio! Uh! Quasi il drago abbiamo preso Quasi! 8 skin epiche E 2 leggendari Buono! Batti 5 Allora dobbiamo trovare però adesso O te lo spiego Il mio sparsino Dobbiamo trovare almeno una speciale Quindi Clicchiamo Eeeh Vediamo un po' Stavolta ce la facciamo Ma lo sento Un orso Sai fa l'orso? Oddio! Ah no Quasi quasi Vediamo un po' Alzati Oddio la speciale No! Un altro scam ancora Mi ero dimenticato tutti sti scami che c'erano con le speciali La volpe La volpe Che cosa fa la volpe? Ma Quella è la volpe Fa come il lupo Vediamo un po' Eeeh Niente Niente leggendari Sta andando un po' male stavolta Batti 5 così aumenta la fortuna Vai Oddio Quasi quasi Un altro batti 5 allora Vediamo se funziona Due batti 5 Due No per poco Se lo dava prima a quest'ora Se lo dava prima era sicuramente speciale Oh Abbiamo preso la epica Atena che non avevamo ancora La skin nuova Ecco lo scheletrino rosso Si Allora abbiamo preso Devo dire Eh visto visto Sì abbiamo preso due Abbiamo preso Atena e lo scheletrino rosso vero? Però non c'è ancora la speciale Abbiamo ben 7000 ancora stumble coins Però prima di dare un bacio Allora un bacio a portafortuna Vediamo se funziona Premi Oh No Ciro Ah è partito è partito Ci stava scammando Occhio occhio Oh peccato Speciale Vediamo qua No Buona questa qua Anche se è doppione Oh Lo fai anche tu Oh Fallo Oh Niente Niente Il panda La volpe Vediamo qua cosa esce Un altro scheletrino Ma qua la speciale non vuole uscire Vai speciale Vogliamo la speciale Allora vai tappe degli occhi Non guardare Vediamo se esce la speciale Oh Quasi quasi niente Papà si tappa gli occhi Oh Anche tu Niente Non ha funzionato Quanto sei bello Vediamo stavolta Anche a bocca si tappa Tappiamoci Pure l'orecchia Tappiamoci Niente Non abbiamo trovato niente qua Allora dobbiamo impegnarci Serve una strategia Serve una strategia Tu cosa proponi Dice che se facciamo in questo modo funziona Vai premi tu Dai che ce la famo Dai che ce la famo Dammi la manina No dammi la manina Dammi la manina Mettere la ferma Oh Il berserker No ce l'avevamo già Vai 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 Niente Ancora Il robottino Leggendario doppione Niente Un'altra volta Ah ok Quanti doppioni che stiamo prendendo Oh ma ci fosse una speciale Di nuovo il berserk Ma una speciale non si trova qua Speciali Guarda guarda Il cavaliere Sei tu? Ma sei un cavaliere tu? E niente E niente Vai ce la facciamo qua Vai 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 Niente Niente Sta andando malissimo questo box opening Vogliamo il drago Vogliamo il drago E niente Quello è il procione C'eravamo quasi stavolta E niente ancora una volta è andata male Abbiamo preso nove epiche Una leggendaria Dobbiamo maxarci l'account di Sparksino Perché questo qua ragazzi È l'account di Sparksino No? C'è l'account Sparksino Con lo zero Perché già l'avevamo rubato Sparksino Andiamo a metterci il dinosauro Che l'abbiamo trovato Questo o questo? Questo qua marrone? E andiamo a facciare la partita Pronto? Vai Giochiamo insieme Tu tieni qua Tieni qua Metti la manina qua tu Uno, due, tre Via Saltiamo insieme Vai Hop Hop No non cadere Cadi, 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 cadi Mettiti bene Sono cadi E dobbiamo vincere Vai Sparksino Ci sono le eliche Dobbiamo stare attenti Saltiamo di qua sotto Ma la cavo col telefonino Aiuto Cori, corri, corri, corri E si vince Sì Alza le mani in aria E questo qua è un poverino Che ha sbattuto Vai Siamo pronti nella seconda partita? Dobbiamo vincere questa qua? No Bombardment Ma qua ci danno tutti i pugni Noi non abbiamo i pugni Così No, non abbiamo niente Ok, perfetto Dobbiamo fare solo finta Come si sposta? Ok Dobbiamo stare solo attenti alle bombe Ok? Le viste le bombe? Come fanno le bombe? Oh Sì, l'ho vista Ci sono le bombe C'è anche una gallina Ce la mangiamo? E noi siamo dinosauri? Fai il dinosauro così spaventa Fai il dinosauro Ecco Se è scappata E questo non è scappata Era più lontano Il dinosauro Vabbè Il cane Il doggo sauro Vai Attenzione Attenzione Ci mangiamo qualcun altro? Addio È caduto Aiuto Aiuto Siamo dischi Qualificati di nuovo Non so come abbiamo fatto Signor Spazzino Non so come abbiamo fatto Matti 5 di nuovo Papà è il figlio più forte d'Italia Qua ci abbiamo La prima corona Vai Dobbiamo sbrigare Ci sono fortissimi questi Papà Le tue indicazioni non sono molto utili Papà Sì, sì Ci sto andando Ci sto andando C'è un pando Noi ce la mangiamo Papà Se levi la manina Papà Non vedo niente Se mi levi la mano davanti Grazie No qua è difficilissimo Non ce la farò mai Oh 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 E ora? No Siamo caduti Corri Sì Non ci credo E vinciamo la corona Sì Fortissimi Con la prima partita Spazzino ha vinto la partita Dai andiamo a fare un'altra spin challenge Ora dai Vai con gli spin di nuovo Vai Oh Stavolta ce la meritiamo Abbiamo vinto una corona insieme Attenzione Sì Spazzino Che c'è? Non c'è niente Vesteggia Pepe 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 Che Sei stanco Sei stanco Non può farlo a youtube Però è un po' piccolo Vai vai Resisti Resisti Tanto la leggendale L'abbiamo trovata Un altro berserk Vediamo un bacio bello Vediamo se ne troviamo un altro bello grande Un'altra speciale la vuoi trovare? Abbiamo trovato un ninja per ora Un ninja Oh Ah Attenzione Sto trovando due speciali una volta Era pazzesco E che stai scomodo Beh Le so con la sedia per te Vuoi Sperba una sedia gaming per spazzino Ma Papà Papà Che c'è? Pepe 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 Ma io no Ok super spin Che abbiamo fatto qua raga Ci manca solo un'altra speciale No per caso Si mancava poco Vai Ora troviamo un dinosaro Vediamo un po' Oh quasi un'altra speciale Visto? Oddio Oh per poco Doppione quasi Quasi il doppione speciale Ora iniziano gli scam di nuovo Un altro Bigfoot Tu guardi nello schermo piccolino da sotto? Non ti piace il schermo piccolino? Eh Dinosaur Niente A noi interessa del dinosauro Oddio il drago No Peccato C'è la speciale Non ce ne frega niente Solo del dinosauro Vogliamo i dinosauri Diglielo Vogliamo i dinosauri Con spazzino noi E fatelo un dinosauro leggendario Anzi no Un dinosauro speciale Scusate Per spazzino Il pinguino Lo stiamo trovando Un altro dinosauro Però abbiamo trovato un cinghiale Un'altra volta? L'ultima? Vediamo se troviamo un altro dinosauro Vediamo Oh Non lo fare Non imitare il dinosauro Vediamo Vediamo Un leggendario Scheletro rosso Tre doppione questa Quasi il dinosauro Vediamo Qua Buon Natale Lo so che è quello che si chiama Babbo spazio Vai vai Uh Di nuovo Atena Pro doppione Qua c'è caldo Lo so Anche papà c'è caldo Uh Il leone E tipo la vecchia fattoria qua E il panda Wow Non ci credo ragazzi Non ci credo che stiamo a fare qua Di spin Allora Allora Sta andando più Più che bene Secondo me Spin leggendario Uh Pro leggendaria Doppione Niente Ma tu c'è il sonno vero? Ma io l'ho capito che tu c'è il sonno Ah ne vuole fare un altro? Picchiamo L'ultimo allora Dai l'ultimo E se volete Un'altra spin Pazzesca Attenzione Un dinosauro quasi Se volete altre spin Nell'account di Sparksino Mi raccomando Superate almeno I 2500 like Per il video di Sparksino Un altro doppione E vi porterò La seconda parte Con un'altra partita insieme E ovviamente Altre spin Per trovare tutte le Tutte le speciali Vediamo se riusciamo Tinosauro Tinosauro Yeah Bimbiettino Ma questo che è? La mummia? Che brutta Vediamo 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 Oddio No Ancora una volta quasi drago Secondo me Nelle prossime puntate Prendiamo almeno Due speciali Aia la gufata Secondo me Almeno due speciali Nel prossimo episodio Insieme Se lo volete Sempre 2500 like Vai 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 Siamo quasi per finire Vai l'ultimo ormai Sta finendo E poi vai dalla mamma Bisogna fare anche la nina Attenzione Speciale Non ci credo Madonna L'ultimo Dammi un bacione E niente ragazzi Finisce qui il box opening Il primo box opening Con Sparksino Ragazzi è fortunatissimo Che due speciali In un giorno Tra un po' si fulla L'account più di me Se volete La seconda parte Quindi un altro video Con una partita Sparks e Sparksino Un altro mega Super spin opening Superatemi Di 2500 like Perché no Facciamo 5000 like Sotto questo video Iscrizione Campanella in attiva E ci vediamo A pomeriggio live Bella